Era una sera vierna, fredda e scura, mentre Pascal si ritirava a casa. Era un giorno triste, senza fatica e niente da mettere in da panza. O vico stretto che portava a casa le arriva a mente tutta la miseria. A casa la moglie l'aspettava sperando che pure quella sera non si rimaneva con il focolare oscuro. Come poteva tornare senza nemmeno un po' di latte per creatura? Aveva cercato di faticare, a tanta porta aveva tuzzuliata, ma fatica non ce ne stava e la fame era sempre più nera. Guardando in terra come a cercare qualcosa, trovai un mazzone e soppicciaia. Non pare dire c'è tirai e sotto la marunella s'assettai. Non aveva mai priato, non sapeva manco come si faceva, nessuno l'aveva mai imparata. Era stata uno scugniziella che era nata. Ma che la sera a modo suoi priai a Maronna, con mano creatura parla a mamma. Aiutami ricetta, sei mai tenuto cuore in piedi? Se mai sei stato vera mamma, allora aiuta questo figlio sfortunato che ti sta priando. Dammi una mano a tirare la carretta, non ne lascia fammi pure che stasera. Non chieda a luna né cerca fortuna, ma una fatica che mi permette di far campare. Sono stata figlia ingrata, lo riconosco. Non sono mai stata in una chiesa, ma tu lo sai, non tengo scusa. Mo sto qua, a te prià. Che la Maronna pare che guardava mentre il suo cuore ci rapeva, con suggezione sai, mentre una specie di croce si faceva. Tornai a casa e stranamente trovai la porta aperta e la luce appicciata fuori vasciatiella. Nanni chiamai la moglie che resti in luce a festa. Pasca ricettesse con poco ciata, una razza è arrivata, un posticello d'annarata rimane tu a comincia a faticare. Pascal quasi non ci credeva e la prima cosa che pensai fu a Maronnella Rindovica, che proprio che la sera era priata.